il dolce rumore non lasciarti mai sopraffare dalla tristezza combattila immergendoti nello spettacolare mondo della natura se ti senti solo abbraccia un albero posa l'orecchio sul suo tronco ascolterai il dolce rumore della linfa scorrere nelle arterie dei rami e scoprirai che in esso pullula la vita rimarrai sorpreso nel vedere degli striscianti insetti esplorare la ruvida corteccia proverai un'intensa emozione ascoltando l'allegro canto dei timidi uccelli posti sopra i rami più alti quando il tuo capo verrà sfiorato dolcemente da una delicata piuma verde comprenderai che l'albero sia accorto di te egli avverte la tristezza che dilaga nel tuo cuore vuole rallegrarti donandoti un bene a lui prezioso si priverà di una foglia una fedele compagna che ha vissuto con lui per un'intera stagione se dopo questa esperienza il tuo animo non ricava alcun beneficio significa che non hai compreso l'intensità della sua amicizia amici così sono doni preziosi hanno bisogno di amore e rispetto eterno